Succede solo a Napoli, oppure in tutto il mondo. Voi mi valeva una piccola curiosità. Pulcinella diceva che quando era in carrozza tutto quanto stavano a guardare. Voi mo che non sapete giustamente vi state a domandare, mo che sta a dire se non sapete me che vuoi parlare? E beh, Pulcinella era una pazziariella che tutto l'anno faticava per far ridere la gente. Essa ci metteva tutta, faticava senza si stancare. Nessuno vedeva quando stanca si era a ritirare. Pazziava, rideva e non faceva mai capire i pensieri che teneva, basta che si portava a pagnottella a casa. E beh, un bello giorno, passando per una via, un gran signore felice lo vedeva perché portava l'alleria, offretta a Pulcinella un giro in carrozzella. Voi non immaginate manco quello che succedette, chiacchiere, commenti, si credevano che la povera pazziariella mo stava buona a denaro e non aveva bisogno più di nessuno. Tu guarda, dicevano, Pulcinella va in carrozza, è diventata un gran signore. Si spannetta talmente ampressa la voce che strada per strada scendevano per l'ammirare. Non l'esse mai fatta, poverella, perché quando scendette la coppa carrozzella e tornai a essere un pezzente sempre, nessuno più lo credeva quando si chiamava miseria. Da allora si imparai che se voleva stare buona e campare quieta, non era mai sapere i fatti suoi. Perché se non avete ancora capito, quando voi faticate e vi sbattite, nessuno vede mai. Ma quando vi divertite e trovate tutto quanto là, pronto per vi giudicare.